Sarei incinta, sono incinta, e sei di quel poveretto che dorme accanto a te? Amore, assurdo, amore, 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 che lo chiami amore perché non ti ricordi più come si chiama, amore, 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 sono incinta, amore, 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 am Amore, sono incinta, incinta. Hai fatto il test? No, ho un ritardo di tre ore. E lui anziché dirti, dormi scema, non sei incinta, sei in menopausa, ti guarda con lo sguardo di un toro e ti dice, sì, può essere, sì, e sono stato io. Senza considerare che a 50 anni, anche per voi le cose stanno cambiando, è inutile che andate in giro col colletto dell'Apolo alzato, il jeans giallo, ridicoli, il capello tinto che solo a loro gli viene color melanzana, la scappa da tennis, per sembrare più giovane, ma siccome hanno l'artrosi, non riescono a camminarci, allora sembra che stanno accendendo il motorino. Se vedono una bella ragazza, c'hanno anche lo sprint. A 50 anni, gli spermatozoi, non solo non corrono, ma non si ricordano manco dove devono andare. Grazie. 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 Grazie.